12 in punto, ben ritrovati, lunedì 28 novembre, come sempre Focus, iniziamo la settimana insieme con il nostro Focus TG e rimarremo insieme fino alle 13:30, nessuna novità su questo, le novità vengono dalle notizie ovviamente che vi daremo nel corso della trasmissione, quelle nuove, quelle magari delle scorse ore, quello che accadrà nelle prossime ore, che ovviamente poi vi riporteremo nei nostri telegiornali a partire da questa sera, ma insomma tutta la giornata in compagnia, questo è poco ma sicuro. Noi iniziamo insomma con un po' di cronaca, naturalmente, una notizia che intanto vi do, che ci arriva da Treviso, perché la Guardia di Finanza ha sequestrato, e l'ipotesi è quella di contrabbando, un'auto, una Bentley, per chi se ne intende, insomma si sa che è un'auto di lusso, una Bentley Continental Gran Turismo del valore commerciale di circa 250.000 euro. La vettura, perché è stata sequestrata? Perché è risultata immatricolata nel 2020 nel Principato di Andorra e poi è stata portata in Italia ma evadendo i dazi doganali per 45.000 euro. È un controllo lungo la strada da parte una segnalazione della Polizia Stradale, un controllo lungo la Treviso Mare che aveva fermato l'auto sanzionando la conducente perché, sebbene residente in Italia da più di 60 giorni, era alla guida di questo veicolo immatricolato all'estero, e quindi insomma una notizia abbastanza curiosa, se non altro per il valore così alto dell'auto. La cronaca però ci porta, e questa è proprio notizia delle ultime ore, a Vicenza, perché è stato arrestato un latitante di 57 anni condannato per violenza sessuale, quindi rintracciato, catturato, e insomma che cosa è successo poi nello specifico e anche perché Vicenza è coinvolta lo sappiamo da Daniele Garbin. Sentiamo il servizio. Un latitante extracomunitario di 57 anni, condannato per violenza sessuale sulla figlia minorenne, è stato rintracciato e catturato in Germania. Era ricercato da quasi 10 anni ed era riuscito a far perdere le proprie tracce a ridosso della pronuncia della sentenza di condanna emessa dal Tribunale di Vicenza. I carabinieri del nucleo investigativo però non hanno mai interrotto le indagini sulla fuga dell'uomo, cercando di ricostruire la rete di amicizie tra Austria e Germania. Nell'agosto del 2006, approfittando dell'assenza della madre, l'uomo, all'epoca 41enne, aveva abusato della figlia di appena 9 anni. Subito erano scattate la denuncia, le indagini e infine la condanna, 6 anni e 3 mesi di reclusione, ma appena appreso di essere finito sotto inchiesta, l'extracomunitario si era allontanato sparendo dalla circolazione. Alcuni post pubblicati sui social hanno tradito la sua presenza ad Amburgo. Nei suoi confronti gravava un mandato di arresto europeo. La scorsa notte le forze di polizia tedesche hanno bussato alla sua porta arrestandolo. Attualmente l'uomo è in attesa di essere estradato in Italia. Tutto chiaro, ringraziamo Daniele Garbin, insomma una vicenda che quindi andava avanti da un pezzo e questa è stata l'esito finale con l'uomo arrestato in Germania. Adesso sempre cronaca, però andiamo nel Trevigiano, dove c'è stato un incidente anche qui un po' particolare nella sua dinamica, con un'auto che si è schiantata come un proiettile contro il muro di un'abitazione. Siamo a Follina, quindi in provincia di Treviso, e sentiamo poi un po' più nel dettaglio cosa è successo. È una macchina che è uscita dritta dalla curva, spedita su per il muro. Sono arrivato e ho visto insomma una scena di sti 5 ragazzi, 4 dentro l'auto, insomma in condizioni in difficoltà, in grande difficoltà, ecco. Il primo lato passeggero era proprio preso male. La Fiat punto come un proiettile sul muro dell'abitazione e quel boato che all'ora di pranzo ha fatto tremare via De Mari a Follina, una strada secondaria del paese a senso unico diventata teatro in pochi istanti di un dramma. Nessun segno di frenata per la vettura con a bordo 5 giovani, 3 ragazzi e 2 ragazzi tra i 18 e i 25 anni, tutti della zona. Alla guida un ventenne di Cison di Valmarino che, svoltando da via Bernardi a via De Mari, ha perso il controllo a una velocità molto elevata, mentre in casa non c'era nessuno. Giovanni Scapol, professione osteopata e residente nelle vicinanze, era appena uscito per fare 2 passi quando è venuto lo schianto ed è stato il primo a soccorrere i ragazzi.
Erano tutti insanguinati. Io sono preoccupato adesso, non so come andrà per il ragazzo che era passeggero, lato passeggero, insomma, ecco, davanti, perché quello era sfigurato, non si riusciva a riconoscere il volto. Dei 5 in auto è stato lui, un 25enne di Follina che si trovava sul lato passeggero, ad avere la peggio. Gli altri erano feriti lievemente, tutti sotto shock. Le prime cure di Scapoli in attesa dell'arrivo quasi immediato dei vigili del fuoco, del soccorso del SUEM, che ha portato il 25enne d'urgenza in ospedale in condizioni molto gravi, e dei carabinieri di Vittorio Veneto per ricostruire la dinamica esatta e testare le condizioni psicofisiche del guidatore. Solo un miracolo ha evitato che qualche pedone venisse travolto dall'auto. In questa zona la rabbia è palpabile per le corse folli che si continuano a verificare lungo le strade, con l'ombra di vere e proprie gare di velocità. Si è registrato che una macchina, non riusciamo a capire quale macchina, non siamo riusciti a capire quale macchina, percorreva questo anello, quindi via del Marino per poi percorrere la piazza e tornare dentro a velocità, altissima velocità, tirando il freno a mano sulle foglie per terra, e hanno rischiato di investire, ma non dico chi siano loro, non sappiamo chi, di investire questa nostra amica, insomma, che era all'ortofrutta da Vito Bernardi, insomma. Quindi la situazione è abbastanza pericolosa, soprattutto, anzi, per i pedoni. I residenti hanno chiesto al comune di fare la sua parte. Ci stiamo battendo perché vengano messi dei dossi, dei rallentatori per le macchine che arrivano proprio qui in curva. Sia io che i nostri vicini, anche il mio vicino qui che è un medico, abbiamo depositato delle firme in comune che per il momento non sono state prese in considerazione. Mi auguro tanto con questo che è successo, con questo accaduto, li prendano in considerazione. Questa è una strada a senso unico dove è frequentata anche da bambini e per fortuna non ha trovato nessun bambino, è andata così, guardi. Grazie ai colleghi di Antenna 3, insomma un servizio che fa capire quanto sia pericolosa quella zona, e bene fanno i residenti, insomma, alzare la voce a chiedere che venga messo un freno, ecco, a questa situazione. Per quanto riguarda Ischia, la tragedia di Ischia, anche dall'Anci Veneto, quindi l'Associazione Comuni Italiani, però diciamo la componente veneta, arriva un commento, perché dice l'Anci è un'autentica tragedia, ci tiene l'Anci a far sentire la propria vicinanza al sindaco e alla comunità colpita. Il nostro pensiero non può che andare ai familiari delle vittime, l'ha detto Mario Conte, che è il sindaco di Treviso ma che è anche il presidente di Anci Veneto. Mi auguro che non si scarichi la responsabilità sul sindaco e soprattutto che si eviti ogni forma di polemica che in questo momento è inutile. Sempre più spesso assistiamo a fenomeni meteorologici violenti. Sono certo, conclude Conte, che il sindaco di Ischia è vicino alla propria comunità e non va lasciato da solo. Quindi la presa di posizione di Anci Veneto per quanto riguarda la tragedia di Ischia, dove purtroppo le ricerche dei soccorritori non sono ancora completate, non sono ancora finite, e questo significa che ci sono ancora dei dispersi. E adesso ci spostiamo a Padova, dove le famiglie che occupano le case popolari in città, pensate, sono più di 9.000 e ce ne sono una buona parte, pare il 60%, che non riescono a pagare le bollette, che hanno problemi di morosità, quindi ritardi nei pagamenti delle bollette energetiche, e quindi insomma chiedono che intervenga insomma l'ATER, che vengano fatte delle manutenzioni migliori alle case, e poi insomma in qualche modo di venire incontro a quello che sta accadendo sul piano economico, perché ci sono famiglie che hanno 5.000 euro di bolletta all'anno e magari pagano un affitto di 80-100 euro al mese, per far capire la proporzione insomma tra quanto guadagnano queste famiglie e quanto devono pagare. Andiamo un po' però a fare il punto della situazione. Per gran parte delle 9.124 famiglie di inquilini delle case popolari, che a Padova sono di proprietà o gestite dall'ATER, la condizione abitativa è ulteriormente peggiorata. Si dice che il 60% avrebbe avuto problemi di morosità e quindi di ritardo nei pagamenti di bollette o spese condominiali. In realtà pare che il numero sia ancora maggiore. Gli inquilini si lamentano, vorrebbero manutenzioni più rapide e frequenti, aumentano il peso delle spese per l'energia sui bilanci familiari. Ci sono casi in cui le spese condominiali sono 5.000 euro all'anno a fronte di affitti di 80-100 euro al mese. In questi mesi
Le spese condominiali sono aumentate di 500 volte, abbiamo famiglie in estrema difficoltà, oltre alla crisi sociale ed economica abbiamo questo enorme aumento delle spese energetiche per scaldarsi e per avere la luce in casa e le persone non ce la fanno più. I comitati degli inquilini di via Brofferio, via Vivanti, via Morandini, via Pinelli, via Stratico, via Saetta chiedono al comune e quindi al sindaco di garantire il diritto alla casa e un incontro con l'amministrazione Giordani che finora sostengono non sia stata sufficiente. Abbiamo fatto una serie di incontri ma questi non sono stati risolutivi, finora purtroppo non c'è stato alcun passo avanti nell'aiuto da parte delle istituzioni pubbliche. Noi chiediamo un incontro al sindaco ma anche al direttore dell'Ater perché moltissimi condomini dell'Ater hanno questo problema, le famiglie sono in morosità e rischiamo una valanga di sfratti. Il pericolo è che di fronte all'incapacità di pagare tutte le bollette e le spese, l'Ater possa far partire le procedure di sfratto per morosità e a quel punto ci sarebbero centinaia di famiglie senza più una casa. Questa è la situazione, vedremo cosa ci sarà di come sviluppo, se saranno coinvolti Ater e Comune di Padova naturalmente. Noi ci fermiamo solo per un attimo e poi torniamo insieme. Eccoci qui, ben rientrati in studio con noi, 12:14 di lunedì 28 novembre, come sempre insieme fino alle 13:30, vi facciamo compagnia, vi diamo un po' di informazioni, vi abbiamo raccontato di una Bentley, di un'auto di lusso, quindi da 250.000 euro che è stata sequestrata dalla Guardia di Finanza, irregolarità su quest'auto che è stata fermata sulla Treviso Mare dalla Polizia Stradale e quindi c'è tutta una procedura in corso per capire soprattutto perché non abbia pagato dei dazi, cioè la dogana nel trasferimento da Andorra dove era stata immatricolata all'Italia. Poi abbiamo detto dell'Anci Veneto che si è espresso sulla tragedia di Casamicciola, cioè dell'isola di Ischia, per essere vicina ai residenti e ancora con le ricerche dei dispersi che continuano. C'è anche una situazione particolare all'ULSS 3, Serenissima, quella di Venezia. Questa ULSS, ma anche altre, sono costrette a ricorrere a infermieri esterni perché c'è una mancanza di personale in tutta Italia, 4.000 solo in Veneto, 80.000 in tutta Italia, le assenze al momento. Il problema è che questi infermieri esterni costano, pensate, 6.000 euro lordi al mese, ciascuno, non tutti insieme, quindi una cifra molto alta e quindi bisogna capire i conti quanto riusciranno a resistere in questo modo. A proposito di sanità, andiamo a Bassano perché a Marostica c'è stato un convegno per fare il punto della situazione sull'ULSS 7 Pedemontana. Sentiamo com'è andata. Liste d'attesa lunghissime, mancanza di medici di base e fuga di eccellenze dagli ospedali. Sono questi i 3 sintomi del male che affligge l'ULSS 7 secondo le migliaia di cittadini che hanno aderito alla raccolta di firme promossa per una sanità diversa e secondo le tantissime segnalazioni che arrivano quasi ogni giorno alla nostra redazione. Da questi 3 punti, declinati in tante segnalazioni da parte di chi si è rapportato con gli ospedali della Pedemontana, parte il ragionamento portato avanti dal convegno sull'ULSS 7 che si è svolto a Marostica. Noi abbiamo ascoltato per mesi la gente, i cittadini, abbiamo avuto dei momenti anche di confronto e di riflessione, adesso con degli esperti iniziamo a tracciare o cercare di tracciare delle prime linee per il futuro. Quali sono le 2 cose che per i cittadini non vanno? Sicuramente c'è un grande problema delle liste di attesa per accedere agli esami, alle visite, alle indagini diagnostiche e poi c'è il problema dei medici di base, i medici di
medicina generale, che bisogna cercare di fare in modo di riavvicinarli ai cittadini, perché il numero di pazienti che hanno rende impossibile la gestione. Dalle segnalazioni e dalle lamentele dei cittadini emerge come il lavoro dei medici, degli infermieri, degli operatori sia ritenuto di alta qualità dall'utenza, che però si trova in grande difficoltà di fronte all'organizzazione del servizio, fra liste d'attesa e chilometri da percorrere per un esame o un accertamento. La prima cosa come priorità è la fuga del personale. Bisogna invertire questa deriva, perché non è solo una questione che mancano i medici o mancano gli infermieri per un'errata programmazione. C'è un problema di fuga di professionisti e senza invertire questa fuga non arriviamo ad avere quelli nuovi, e quindi quando iniziano a esserci poi circoli viziosi di chiusure di reparti perché si resta sempre in pochi, quei pochi vanno via, poi è difficile riaprire un reparto, riaprire un servizio. Al convegno ha partecipato anche l'assessore regionale alla sanità Manuela Lanzarin, che commenta così la situazione legata alla carenza di medici. Anche qui, come nella parte ospedaliera, manca personale, è una professione che ormai non è più appetibile, quindi anche quelli che finiscono la scuola di formazione in 3 anni poi decidono di fare dell'altro e quindi non prendono la zona carenti, 1500 assistiti, e quindi c'è un po' oggi un circolo vizioso di questo tipo. Oggi noi però abbiamo circa 586 zone carenti, da qui a dicembre ne riempiamo 250. Presente anche il DG Carlo Bramezza, al quale abbiamo chiesto una dichiarazione sulla recente decisione del Tribunale del Riesame di revocare ogni interdizione all'ingegner Giovanni Iannakopoulos. Ecco la sua risposta. Ma ci sono delle indagini in corso, non ho nessun commento da fare. Torniamo in studio per trasferirci, però sapete che ogni tanto andiamo anche in Friuli Venezia Giulia dal Veneto, perché abbiamo i nostri colleghi di Tele4 che ci tengono informati su quello che accade, insomma siamo curiosi anche noi, e quindi uno dei servizi che vi propongo è quello relativo al bilancio comunale della città di Trieste. Vediamo un po' come stanno andando lì i conti pubblici. Un bilancio da 856 milioni di euro. A tanto infatti ammonta il tesoro del municipio, che verrà trattato nel mese di dicembre dal Consiglio Comunale. Tolta la seduta specifica sulla cabinovia, le future convocazioni d'aula si concentreranno sulla gestione previsionale dei conti municipali. La data indicata è il 19 dicembre. Fare i conti prima del 2023 comporta poter affrontare con maggior consapevolezza la destinazione delle risorse per fronteggiare il caro utenze, lavorare in pieno esercizio e avere nota della quota di avanzo da poter poi utilizzare e redistribuire. Un bilancio di 856 milioni di euro, siamo ben 26 milioni di euro in più rispetto al bilancio del 2022 che ammontava a 830 milioni di euro, quindi questo ci permette appunto di partire con un punto di partenza senza tagliare nessuno dei servizi che abbiamo e nessuno di fondi a disposizione che abbiamo messo a disposizione delle varie aree per il 2022. Questo significa anche avere maggiori risorse sia per le assunzioni del personale, per irrobustire ulteriormente la macchina comunale, ma soprattutto per finanziare, avete visto un piano triennale delle opere molto corposo, per finanziare gli interventi sia per quanto riguarda le opere pubbliche sia per quanto riguarda gli interventi sul sociale, sulla scuola e anche poi il sostegno alle categorie economiche. Una certezza, dice l'assessore Bertoli, è quella di non aumentare nessuna tassa comunale. L'obiettivo appunto è questo, non solo non aumentare di €1 e non aumenterà di €1 la pressione fiscale, ma a questo punto, grazie alla novità che la Regione ha messo in campo, seguire questa scia di ottima amministrazione regionale e ridurre ulteriormente la pressione fiscale a carico dei nostri concittadini e delle nostre imprese. Adesso andiamo a Vicenza, la situazione economica non è buona per molte famiglie che fanno fatica, soprattutto l'aspetto alimentare, quindi la spesa è diventata, non dico insostenibile per tutti, ma comunque difficile, un tasto dolente per molte famiglie, e quindi c'è la cosiddetta colletta alimentare, la conosciamo tutti, che si ripete da molti anni, però ovviamente in quest'ultimo periodo acquista un significato particolare. È una manifestazione, un'iniziativa meglio nazionale, però andiamo un po' a vedere cosa è successo a Vicenza. Nuovi poveri, un esercito silenzioso. La crisi morde, l'energia è diventata roba da ricchi, tutto costa di più e le tasche dei vicentini sono sempre più vuote. A Vicenza le famiglie in difficoltà sono in aumento.
I nuovi poveri oggi sono quelli che hanno perso il lavoro, sono quelli che sono sfrattati dopo lo sblocco degli sfratti, sono quelli che in questo momento di aumento dei prezzi fanno fatica a pagare magari l'affitto, fanno fatica a pagare le rette dei bambini e quindi fanno fatica anche a comprare i generi di prima necessità. Le nuove povertà non sono ancora emerse del tutto. Molti tacciono, non vogliono far sapere di essere in difficoltà, ma la situazione sta peggiorando rapidamente. Per questo il Comune, già durante il Covid, ha aperto lo sportello Non sei più solo. È uno sportello dove le persone in difficoltà chiamano, segnalano le loro difficoltà o segnalano magari anche le persone in difficoltà e questo ci permette quindi di aiutare più famiglie, più persone. Oggi è la giornata nazionale della colletta alimentare. A Vicenza 144 supermercati e 2.700 volontari si sono attivati per aiutare chi fa fatica anche a fare la spesa. A Vicenza le famiglie in difficoltà sono 11.000. È importante raggiungerle, è importante essere pronti, è importante aiutarle. Avete sentito le cifre, insomma, veramente alte, molto alte e insomma questo è un dato simile in proporzione con i residenti, con tutte le città, per tutte le città italiane e anche del nostro nord-est. E torniamo a Bassano perché raccontiamo la storia di due anziani, di una coppia di anziani che vive a Pozzoleone e con il telefono fisso che si rompe, che non funziona più, e allora ci hanno chiamato in redazione e andiamo un po' a scoprire la loro storia e anche la loro difficoltà. Il telefono fisso si guasta. I residenti, una coppia di anziani che vive in via Bassanese a Pozzoleone, di cui lui costretto su una sedia a rotelle, iniziano a chiedere che la linea venga ripristinata. E sentite un po' cosa succede. Dico a mio cugnato, telefona qui del telefono, telefona. E gli ha detto sì, veniamo. Si è passato 2 settimane e si è venuto e gli ha detto che si è rotto la scatola del paio. Io ho messo a posto la scatola del paio, dopo ho messo nel campanello e mi dice che il filo le giù per il fosso e che lui non ha la scala per andare a metterlo a casa, che è troppo alto, e che il manda un altro. E si sa 10 giorni e non ho ancora visto nessuno attaccare il filo. Ma non è tutto, perché all'anziana signora i tecnici addetti al ripristino della linea telefonica hanno pure risposto in maniera alquanto discutibile. Se io porto il telefono qua nel ponte, il telefono funziona. Non è un capriccio, dicono. La signora Bonotto e il marito hanno bisogno del telefono per qualsiasi emergenza. Il telefonino non lo usiamo e noi tutti quanti hanno il numero del telefono di casa. Sì. Anche l'infermiere, il dottore, e tutti che chiamano e nessuno risponde perché il telefono suona chi che chiama, il telefono suona da chi che chiama, però qua non suona. Non posso più. Come che mi mancasse? Non so, mi manca tutto mi manca, tutto. Sì, anche perché lei è isolata dal mondo così? Sì. Gli anziani coniugi sono aiutati da una parente che si è mossa per riattivare la linea telefonica. E che ho spiegato tutta la situazione come che è e vabbè. E non vi informa nessuno. Dopo un altro colpo di telefono, entro il 23 di questo mese, vi aggiustarlo. Aspetta ancora. Boh, non arriva nessuno. Telefono un'altra volta, che ho detto che sono molto arrabbiata e chi denuncio. Allora cosa che ho detto? Signora, non è colpa mia, lo so che non è colpa sua, però ha bisogno del telefono come che il panchi in magna avuto. Ma vieni fuori, va bene, metto urgente. E sono ancora qua. Siete arrabbiati voi? Tanto. Spero in voi. Noi proveremo a capire come risolvere questa situazione incresciosa. Certamente il nostro compito è quello di dar voce ai cittadini che hanno difficoltà, come in questo caso, sperando che qualcosa si smuova, sperando che questo telefono venga ripristinato, perché in effetti, insomma, al giorno d'oggi è fondamentale avere la possibilità di collegarsi con i familiari, insomma, all'esterno sembra quasi impossibile che non si possa risolvere in fretta questa situazione. 12:27, sì, ci fermiamo per un attimo, poi torniamo, vi ricordo, con Focus fino alle 13:30 in compagnia, tra poco andremo anche in collegamento fuori dallo studio.
12:30 di lunedì 28 novembre, bentornati con Focus, staremo insieme fino alle 13:30. Una notizia appena arrivata che riguarda l'autonomia, perché quella sull'autonomia è una bella battaglia. Credo che la legge di attuazione sia necessaria per coinvolgere anche il Parlamento e definire il percorso nel suo cammino. Lo ha detto il Ministro per gli Affari Regionali e le Autonomie Roberto Calderoli a Milano. Con un articolo nella legge di stabilità ci siamo portati avanti, dice, e già per la fine del 2022 potremo avere uno strumento per definire costi e fabbisogni standard, per poi nell'arco di un anno, direi, poter dare il via al trasferimento effettivo tramite le intese di queste competenze. Procede dunque il cammino di questa grande, diciamo, svolta, anche possiamo dire, e che insomma comincia ad avere dei tempi precisi, pare, perché insomma il ministro Calderoli dice entro fine anno i costi standard, nel 2023, perché dice nell'arco di un anno, trasferimento effettivo tramite le intese di queste competenze, cioè delle competenze che dovrebbero passare dallo Stato alle regioni. Adesso andiamo a Treviso, perché in realtà, sapete, venerdì è stata la giornata mondiale contro la violenza sulle donne, tantissime iniziative, ogni città ne ha avute più di una sicuramente. Allora, per fare un po' la sintesi e andare un po' a ripercorrere quello che è accaduto, anche se è passato qualche giorno, comunque è bene non dimenticare, non fermarsi. Andiamo a Treviso, sul Terraglio, perché lungo il Terraglio 6 comuni hanno organizzato, diciamo, questa manifestazione. Sentiamo. Dallo schiaffo si va sempre più in alto. Non è che uno schiaffo sia unico. È l'inizio e quindi meglio dirlo subito, meglio avvertire il 1522 che ti dà suggerimenti, che ti mette accanto uno psicologo. Io ho avuto questo bisogno e il centro di antiviolenza di Mestre mi ha dato una mano. È una testimonianza diretta di vita vissuta, quella arrivata al termine della staffetta lungo il Terraglio contro la violenza sulle donne. Giuliana Tocchet è assessore a Mogliano Veneto, uno dei 6 comuni organizzatori con Preganziol, Zero Branco, Marcon, Casiere e Casale. Con discrezione e coraggio dice che anche lei ha subito violenza e che non bisogna aver paura. Non voglio parlarne alla televisione, comunque io invito ad avvicinarsi alle strutture preposte. Attenzione particolare, afferma Tocchet, serve per i più piccoli, spesso testimoni di scene che possono segnare una vita. Purtroppo la violenza assistita è uno dei mali e per i bambini rimane psicologicamente per tutta la vita. Quindi anche con i bambini più piccoli ho insegnato questo gesto. Mano aperta, si chiude il pollice, si chiude la mano. Chi conosce questo gesto capisce che hai bisogno di aiuto e quindi ti viene in soccorso. E alle conseguenze della violenza psicologica, spesso anticamera dell'inferno, è dedicata l'opera dell'artista Margherita Turazza, svelata alle Corti Benedettine nel cuore di Mogliano, dove la staffetta si è conclusa dopo una mattinata in marcia. Donne, uomini, bambini, insomma tutti coloro che credono nella causa e credono nella sensibilizzazione contro la violenza. Presente anche la Commissione Provinciale Pari Opportunità, che in questi giorni ha diffuso un video con diversi testimonial del territorio. Chiaro il messaggio. Denuncia attraverso anche la possibilità di chiedere aiuto attraverso il 1522, che è la rete nazionale. A Casale si lavora invece per una grande mostra fotografica nel 2023 dedicata alle donne. Tutti i dettagli del concorso sul sito www.conscio.it. Giusto per dare appunto un'importanza sulla donna, su quello che fa, sia dal punto di vista giornaliero ma anche all'interno di una famiglia, di un ambito lavorativo. Volti e storie passati e presenti per guardare un futuro dove ciascuno fa la sua parte. Penso che dipenda da noi, dalle nostre azioni, dalle nostre scelte e dalla nostra forza di opporci al senso comune, a come vanno le cose, lasciamole che vadano, chiudiamo gli occhi, questo non deve succedere. È dunque un'iniziativa che tutto l'anno deve rimanere viva, quella della lotta alla violenza contro le donne. Dobbiamo insomma parlarne tutti i giorni se possibile perché non vada nel dimenticatoio.
Altro tema molto forte è quello degli incidenti stradali. Vedevo adesso che sono arrivate delle statistiche che dicono che nel 2021 in Veneto, secondo un'indagine Istat, si sono verificati 12.403 incidenti stradali che hanno causato la morte, pensate, di 285 persone. Una strage, tantissime, e altre 16.000 sono rimaste ferite. Il 2021 è caratterizzato, si dice, da una ripresa abbastanza graduale del traffico, ovviamente dopo lo stop o il rallentamento per il Covid, però fatto sta che l'aumento degli incidenti è alto, il 26% in più di incidenti, il 24% delle vittime, il 27% dei feriti. È diciamo così, un dato che è in linea con quello nazionale, però insomma questo non è che ci deve ovviamente consolare, e quindi insomma tra l'altro molti bambini, perché sono gli utenti più vulnerabili, bambini, giovani, anziani, e anche loro hanno avuto insomma un dato negativo, anche se inferiore alla media italiana, però parliamo proprio di decimali, punti decimali di differenza. Andiamo a Vicenza adesso, andiamo alla Fiera di Vicenza, dove c'è stato un congresso o un convegno, chiamatelo come preferite, dove si è, diciamo, dato spazio alle idee, cioè al fatto che è fondamentale, insomma, pensare e avere idee innovative. Sentiamo, ci racconta tutto Carlo Inghilleri. Think, pensa, lascia andare la mente, sentiti libero. Nella sala Palladio della Fiera di Vicenza va in scena Think, il primo evento di cultura politica degli ultimi anni in Veneto. Imprenditori, sociologi, giornalisti, scrittori, artisti, sportivi salgono sul palco come in una grande agorà per parlare in modo libero della città, del centro storico, dei quartieri. Ideatore è lui, il sindaco di Vicenza, e la sua Leopolda, chiamatela se volete Ruccolda. Ruccolda è un nome che hanno dato gli organizzatori, un po' per prendermi in giro, però la logica è la stessa, cioè quella un po' di avere un punto di riferimento che è un luogo dove pensare, confrontarsi, sviluppare idee e dare una visione di futuro della città che deve basarsi sugli elementi fondanti che sono la nuova agenda urbana. Suggestioni, strategie, visioni, tutelare il centro storico dove affondano le radici identitarie di Vicenza, con la consapevolezza che gli spazi di modernità sono nei quartieri, fuori dalle mura antiche. È qui che dimora il futuro della città. La politica deve sfidare l'urbanistica, difendere l'ambiente, puntare su una mobilità innovativa che premia cittadini e aziende. La politica deve essere vitale, frizzante, dinamica, creativa. Vitalità è una città che nella sua storia, nella sua identità, in quello che ha realizzato, in quello che ha costruito, ha sempre saputo serbare sorprese per il futuro, e quindi è vitalità. Think, pensa, un'esortazione energica per risvegliarsi, perché il futuro inizia dalla riflessione, che è il preludio del fare, dell'azione. Ma da oggi, da questo evento, Think diventa Open Think, un pensiero aperto, perché chiunque abbia l'ambizione di cambiare la città sia incluso, coinvolto, diventi protagonista. Dobbiamo ragionare attraverso un contenitore che è Open Think a il futuro della nostra città, però allargandoci ad altre persone che oggi magari si sentono fuori perché sono anche stanche della solita politica, ma possono portare un contributo. Quindi andiamole a prendere e facciamole lavorare con noi. E allora, insomma, ottimismo per il futuro da questa notizia, da questo servizio. Pensiamo ad un futuro migliore anche grazie, insomma, al contributo di tutti, delle idee di tutti. Nel futuro c'è anche Natale, ormai manca poco, facciamo una parentesi, allora apriamo una parentesi proprio sul Natale. È un tema che insomma vale però per tutto il Veneto, è quello che andiamo a sviscerare a Bassano, dove il nostro Alex Giuliano ha chiesto alla gente cosa ne pensa dell'albero e delle luci di Natale. Quindi insomma, nonostante la crisi, sentiamo se i cittadini, i bassanesi, che poi dicevo vale per tutti i veneti, sono ancora convinti che nonostante la crisi si debba pensare positivo, e quindi gli alberi di Natale e le luci natalizie in casa ci stanno proprio bene. Sentiamo.
Si avvicina l'8 dicembre, giorno in cui tradizionalmente si addobba e si accende l'albero di Natale. Ebbene, quest'anno, alla luce dei rincari e della crisi economica, in quante case vedremo effettivamente brillare le luci di Natale? Lo abbiamo chiesto ai bassanesi. C'ho già le palline, no, il mio è con le candele. Quindi lei va a lume di candela? Bravo, romantica. Che ho tutti gli addobbi già pronti dagli altri anni, per cui utilizziamo gli stessi. Si accende l'8 dicembre? Sì. Quest'anno lo farete? Con le luci, insomma, si risparmia o si fa un albero come gli anni passati? Come gli anni passati, Natale è Natale. Quindi luci, albero vero o albero finto? Albero finto e balocchi alla grande. Collaboriamo, non l'accendiamo solo alla notte di Natale e all'ultimo dell'anno, il 31 dicembre, si diamo risparmio. Io non rinuncio e quindi lo accendo, magari solitamente lo faccio i primi di dicembre, quest'anno lo farò un po' più avanti, però lo accendo perché non rinuncio alle lucine di Natale. Io credo che non rinuncerò magari qualcos'altro, però un po' di luce mi dà veramente la sensazione di un po' di festa, di un po' di serenità e secondo me in questo periodo abbiamo anche bisogno. No dai, ci sarà l'albero, magari gli ultimi giorni però lo prepariamo come ogni anno. È il primo Natale in cui lei capirà qualcosa, quindi per forza l'albero di Natale, non è Natale senza. Mi sembra nettamente a favore delle luci e dell'albero i cittadini sentiti da Alex Giuliano, e direi che sarà così probabilmente in tutto il Veneto. Insomma, qualche sorriso non fa male, ci vuole. Tra l'altro anche a Padova l'amministrazione ha riflettuto a lungo prima di decidere se aprire il tradizionale villaggio di Natale con le luci, ma anche con le casette di legno per la vendita di prodotti tipici, eccetera. Alla fine si è deciso di risparmiare magari sugli orari di accensione delle luci o su qualche altro consumo energetico, però il villaggio è stato inaugurato e quindi tornerà Babbo Natale anche in centro a Padova. Sentiamo. Padova si accende per Natale e apre un villaggio in piazza Eremitani interamente dedicato a Babbo Natale e alla magia di questi giorni. Un villaggio con 15 chalet, allestimenti a tema e la casetta che dall'8 dicembre ospiterà Babbo Natale. Oltre agli immancabili giochi per i più piccoli, tema comune è quello della sobrietà e del festeggiare senza eccessi. C'è anche un aspetto psicologico da tener conto, è un bel momento Natale, non solo commerciale ma anche come sensazione, per cui siamo stati leggeri come investimenti, come illuminazione, però la gente ha bisogno anche di sentire lo spirito del Natale e non solo sotto l'aspetto commerciale, con tutti i guai che abbiamo, la guerra, l'energia elettrica, tantissime cose, la gente ha bisogno anche di un po' di serenità. L'amministrazione ha comunque preso dei provvedimenti per mantenere sotto controllo le spese e non dare un messaggio negativo ai padovani. La spesa per le luminarie è pari circa allo 0,1% rispetto alla spesa energetica del comune, quindi è una cifra molto ridotta. In ogni caso abbiamo deciso di spegnere prima, quindi a mezzanotte invece che alle 2 le luci. Abbiamo meno giorni di accensione perché siamo partiti il 25 novembre, in altre occasioni eravamo partiti con qualche giorno di anticipo. Questo, con alcuni accorgimenti, tutta la tecnologia LED ci permette di risparmiare di fatto il 30% di energia elettrica. Più in generale queste iniziative per il Natale sono all'insegna della prudenza, del basso profilo, ma anche dell'ottimismo, visto che pure i dati Istat sono incoraggianti. Non è così in decrescita come qualcuno affermava. Oggi i dati Istat hanno confermato che invece c'è un'economia in forte crescita. Non parliamo del Veneto, dove ci sono dei numeri veramente entusiasmanti. Per cui in realtà un evento del genere è un evento che è un messaggio di speranza, ma soprattutto di positività, no? Speranza e positività su cui puntano il sindaco di Padova, il presidente della Camera di Commercio, l'assessore al commercio, insomma, quindi vedremo nei prossimi giorni sicuramente questo villaggio frequentato dai padovani. Ci fermiamo per un attimo, poi ancora insieme fino alle 13:30 naturalmente. (12:46), vi do sempre l'orario un po' anche se non state guardando l'orologio, così vi aiuto a capire che ora è, nei vostri preparativi probabilmente per il pranzo. Noi vi facciamo compagnia e cerchiamo un po' di
aggiornarvi sulle notizie di cronaca, ma anche su quelle un po' più leggere, come è certamente quella relativa ai preparativi per il Natale. Abbiamo sentito anzi i bassanesi sull'albero di Natale, sulle luci, abbiamo visto a Padova l'apertura del villaggio dedicato al Natale. Anche Mestre si prepara ad accogliere gli abitanti, i residenti con una sorta di villaggio legato al Natale, un villaggio che si trova in piazza Ferreto, quindi un po' il cuore di Mestre, questa piazza così grande che ospita tante manifestazioni, e in questo caso ospiterà proprio il Natale. Vediamo. E davanti a questo albero, in questa bella piazza Ferreto, penso che Mestre davvero trainerà proprio tutto quanto, tutta la nostra città metropolitana. Il cuore con tanto di stelle cadenti. Le immancabili casette in legno del mercatino, ben 36. L'irrinunciabile pista di ghiaccio. A fare da contorno a lui, il grande, luminoso e maestoso albero di Natale. Per questa edizione 2022 il centro di Mestre e le vie limitrofe si animano e si animeranno con spettacoli itineranti fino a sabato 24 dicembre dalle 16 alle 18:30. Presente anche Babbo Natale con le sue renne e i suoi folletti. Appuntamenti alle cornie per tutte le età con luci, ghirlande e alberi addobbati. Presente quest'anno anche Mamma Natale. Sul palco di Piazza Ferretta a Mestre, spettacoli per la gioia di adulti e bambini. Il Natale è sempre una rinascita. Dopo il Covid, dopo l'acqua granda, con ancora in mente il Mose che ferma il mare. E insomma, penso che ai bambini diamo un segnale di speranza reale, non parole ma fatti. Momenti certamente da immortalare per un album dei ricordi senza tempo. E quindi festa moderata ma comunque con ottimismo anche a Mestre. E torniamo alla cronaca, perché a Bassano ci sono stati una serie di controlli messi a segno dai Carabinieri del Lavoro di Vicenza per appunto verificare la situazione in alcuni locali, non solo a Bassano ma anche a Rosà e Tezze, per insomma verificare che tutto fosse in regola. Sentiamo un po' il bilancio di quello che è stato questo controllo da Ferdinando Garavello. 21 lavoratori irregolari su 22 controllati. Sono questi gli esiti eclatanti di una serie di controlli messi a segno dal Nucleo Ispettorato Carabinieri del Lavoro di Vicenza in 3 locali pubblici di Bassano, Rosà e Tezze sul Brenta. Il blitz è arrivato nei giorni scorsi e ha interessato bar, ristoranti e pasticcerie del Bassanese. Alla fine sono state appioppate sanzioni per oltre 100.000 euro, con la sospensione immediata dell'attività di un ristorante orientale per gravi violazioni in materia di sicurezza. Sono stati anche sospesi 13 dipendenti di questo locale, tutti di nazionalità cinese, perché privi degli attestati di formazione e addestramento previsti dalla normativa. Il proprietario si è già messo in regola e il locale ha riaperto dopo aver pagato la multa. In un altro locale sono state trovate 3 persone al lavoro per le quali non era stata attivata la procedura della chiamata obbligatoria per lavoratori intermittenti nei modi e nei tempi di legge. I controlli del Nucleo Ispettorato Carabinieri del Lavoro vengono fatti per verificare il rispetto delle norme sulla tutela della salute e della sicurezza dei lavoratori e per prevenire e reprimere il fenomeno del lavoro in nero. Eccoci qua, tornati in studio, perché da Bassano e dalla cronaca ci spostiamo per parlare del Mose, per parlare della situazione di questi giorni con un esperto, il professor Dal Paus, che spesso abbiamo ai nostri microfoni, un grande conoscitore di tutta la parte idraulica delle nostre città. Insomma, il Mose ovviamente in questi giorni ha salvato letteralmente la città dall'alta marea, dall'acqua alta, meglio, sollevandosi quando serviva e davvero proteggendo Venezia, e così dovrebbe continuare a fare naturalmente. Però dopo l'ondata di maltempo dei giorni scorsi abbiamo pensato insomma di sentire il professor Dal Paus per capire un po' qual è la situazione idraulica delle nostre città, particolarmente di Venezia. Dirmi la provincia però. Venezia, sì, di Venezia. Chiedo scusa a Fabio Verini in regia, vediamo se riusciamo a recuperare l'intervista all'ingegner Dal Paus.
altrimenti non c'è nessuno. Ah, bene, grazie Fabio. Dopo l'ondata di maltempo che nei giorni scorsi ha investito anche il nostro territorio devastando il litorale, in particolare la zona di Sottomarina e Isola Verde, più di qualcuno ha pensato che il sollevamento del Mose con un'alta marea importante come quella di 173 centimetri abbia potuto creare un effetto risacca, con la conseguenza che questa volta ad avere la peggio sono state proprio le spiagge, mentre Venezia e Chioggia sono state protette dall'acqua alta. Di diversa opinione il professore emerito Luigi Dal Paos, uno dei più esperti di idraulica contemporanei e della laguna con le sue specificità. Il Mose rispetto a questo problema è come una pulce a par d'un elefante, avrebbe detto Sabbadino. Ha i suoi problemi sui quali spesso si sorvola, o meglio quasi sempre si sorvola, ma direi che attribuirgli colpe in questo senso è fortemente sbagliato. Secondo Dal Paos, la differenza sostanziale tra quanto accaduto nel 2019 senza Mose e qualche giorno fa con le barriere sollevate sta nell'intensità della mareggiata. L'attenzione semmai andrebbe focalizzata su un altro aspetto. Io credo che il problema stia semmai sulla qualità delle opere, delle molte opere di difesa dei litorali che sono stati realizzati nell'ambito del cosiddetto progetto Venezia. Qui bisognerebbe capire e indagare. Sempre sulla vicenda del maltempo e insomma delle possibili ondate di pioggia che possano creare dei problemi gravi, andiamo a Torri di Quartesolo, dove non c'è stata ovviamente un'esondazione, un'alluvione, però bisogna essere sempre pronti, vediamo perché. A Torri di Quartesolo suona l'allarme. I volontari della protezione civile scendono per strada, entrano in azione. Il Tesina sta per esondare, bisogna alzare le paratie per riparare il centro abitato. In realtà il fiume scorre placido in una sera fredda ma piena di stelle in cielo. No, non piove, è solo un'esercitazione, ma non si può sbagliare. Il maltempo quando arriva morde e il Tesina ha dimostrato che la furia delle acque può essere distruttiva. I volontari della protezione civile devono essere addestrati per farsi trovare pronti e queste sono le scene dell'ultima prova. Noi chiudiamo la strada e montiamo queste paratie che già per 3 volte sono state indispensabili e come si può dire provvidenziali per salvare il paese nel 99, nel 2001 e soprattutto nel 2010. Nell'esercitazione il gruppo di protezione civile di Torri di Quartesolo, formato da 35 volontari, si allena a montare le paratie in 2 ore e mezza massimo per essere efficiente in caso di vero pericolo, quando le acque del Tesina si alzano. In tal caso la piena può essere prevista con 6 ore di anticipo grazie agli idrometri che danno un segnale di allarme quando vengono superati i livelli di sicurezza. Ma questa è l'emergenza, per prevenirla ci sono ancora dei lavori da fare. Ci sono dei lavori importantissimi che non sono ancora stati fatti sull'asta dell'Astico Tesina e che dovrebbero essere fatti per ripararci dalle precipitazioni che sempre di più sono devastanti. Ringraziamo sempre la protezione civile, i volontari che ci proteggono e davvero in tutte le nostre realtà del nord-est sono una presenza costante e molto solida e organizzata in sostegno alle amministrazioni comunali. A proposito di amministrazioni comunali, infatti, usciamo dallo studio, andiamo a trovare Guido Barbato, ma soprattutto andiamo a parlare vedo la centrale operativa della Polizia Locale alle tue spalle, quindi capisco che parleremo di questo. 690 Padovana, se non sbaglio, raccontaci un po', Guido. Buongiorno a tutti, sì, tutto giusto, quello che hai detto, che va ad introdurre questo nostro collegamento, perché 90 Padovana, che nella recente votazione di quest'anno 2022 ha anche cambiato amministrazione, oggi elenca un po' tutti i dati che riguardano le infrazioni al codice della strada nel territorio comunale. Facciamo una brevissima presentazione per chi non conoscesse 90 Padovana, che si trova
nella cintura urbana di Padova, quindi confina con il comune di Padova, ma è vicinissima anche già proprio alle propaggini della provincia di Venezia, dalla cosiddetta Riviera del Brenta, quindi comune con termine al comune di Padova, e comune attraversato, anche usato come zona di attraversamento per spostarsi proprio tra Padova, la sua zona industriale, e altre realtà, quelle che vi ho detto poc'anzi. Con l'assessore alla sicurezza e vice sindaco Nicola Cannistracci vediamo un po' i dati salienti di quanto è successo in questo 2022 sulle strade di Noventa Padovana da parte in particolare degli automobilisti. Buongiorno vice sindaco. Buongiorno a voi, buongiorno a tutti. Innanzitutto devo ringraziare il comandante Mario Carrai e i 5 agenti della polizia locale Noventa Padovana, perché nel corso del 2022 hanno stravolto i dati, stravolto nel senso che le sanzioni sono raddoppiate rispetto all'anno precedente. Questo vuol dire che gli agenti principalmente stanno in strada, stanno in mezzo alla popolazione, fanno rispettare le leggi. Il dato più importante è la mancata revisione, la mancata assicurazione dei mezzi. Circa 330 sono state le sanzioni per la mancata revisione dell'autovettura. E quanti automezzi sequestrati a causa dell'assenza di assicurazione? Una 50-54 per l'esattezza quest'anno, nell'arco 2022 ai primi giorni di novembre. Questo è un dato un po' inquietante, insomma, perché nessuno vorrebbe avere a che fare in caso di incidente con un automezzo non assicurato. Assolutamente no, questa non è fare cassa, questo non è fare cassa per quanto riguarda l'ente, per quanto riguarda il comune, ma è sensibilizzare appunto la cittadinanza e non, che ci sono delle regole che comunque vanno rispettate per il loro bene e per il bene delle persone che ci circondano. Possiamo spiegare questo dato con la crisi economica delle famiglie o delle persone singole che magari hanno un'automobile, anziane, e il fatto di non assicurarla, per quanto sia gravissimo, non è scusabile, ma come lo possiamo leggere? Non è una dimenticanza? No, non è una dimenticanza, sicuramente la crisi ha portato dei danni, però sono stati fermati e sanzionati sia veicoli di poco costo sia veicoli con una certa importanza, autovetture di un certo rilievo, quindi è una cosa abbastanza generale, non è specifica. Senta, lei era anche molto dispiaciuto da un dato che riguarda la sosta. Sono dispiaciuto dal dato che riguarda la sosta, in particolar modo nella sosta per disabili, perché vuol dire non avere rispetto di una persona che porta disabilità, anche perché la sosta su uno stallo per disabili è un qualcosa che va contro qualsiasi etica. Direi proprio. Infine vorrei coinvolgere allora il citato comandante della polizia locale di Noventa Padovana, Mario Carrai, anche per fare un po' un'analisi. Noventa Padovana prima di quella bretella che ora la collega alla zona industriale da qualche anno, era effettivamente famosa per il molto traffico di attraversamento, in particolare in centro, proprio davanti al municipio, davanti alla chiesa, nel collegamento con Padova. Ecco, possiamo dire c'è stato qualche miglioramento da questo punto di vista? Buongiorno a tutti, sì, possiamo dire che ci sono stati dei miglioramenti per quanto riguarda il traffico, perché con le rotatorie che sono state create, insomma, hanno per quanto modo alleggerito l'attività sull'incrocio, quindi possiamo essere, insomma, va bene. Il traffico è ancora comunque parecchio, perché se pensiamo che dalla parte di Oltrebrenta entrano in una fascia oraria dalle 7.30 alle 8.30 del mattino circa 11.000 veicoli, quindi parliamo sempre di un traffico sostenuto. Senta, infine l'ultima domanda, abbiamo qua l'assessore, l'organico dei vigili abbiamo detto è 1+5, che se non sbagliamo a fare questa somma fa 6, ma perciò sarebbe il caso, sarebbe opportuno o comunque auspicabile un incremento dei vigili sul territorio di Noventa? Beh, diciamo che l'organico, se viene aumentato, è sicuramente importante. Certo che un'amministrazione deve anche però fare i conti con quella che è la finanza locale. Glielo chiedo perché le persone chiedono, che so, soprattutto nelle ore serali, adesso che è arrivata la stagione che c'è meno luce, più controlli magari per scoraggiare intrusioni nelle abitazioni. Quando si arriverà, insomma, un po' a poter tranquillizzare gli abitanti anche di Noventa Padovana, se ci si riuscirà mai, insomma, a parte che non si riesce a coprire ovviamente un territorio piuttosto esteso con diverse frazioni.
6 persone non è che si possano fare i miracoli, però si lavora, i risultati ci sono stati, insomma si vedono. Ecco, anche oltre insomma il codice della strada. Allora interrogo l'assessore, nel bilancio ci sarà mai appunto il tempo, lo spazio, le finanze per un concorso per vigili urbani a Noventa Padovana? Domanda a rischio, signora Dongari? No, nessun rischio, nel senso che comunque 6 agenti per un territorio di 7 km quadrati sono sufficienti. Stiamo pensando appunto di aumentare. Non dimentichiamoci che all'interno del comune di Noventa Padovana è presente anche una stazione dei carabinieri con 11 carabinieri, quindi comunque siamo abbastanza coperti. Mi rilaccio a quello che ha detto lei, e da dati della prefettura e questura i furti avvengono principalmente dalle 18 alle 21 o 22 e la polizia locale lavora fino alle 19, 20 circa, comunque è un territorio coperto, i carabinieri hanno i loro turni e pattugliano molto bene il territorio. Benissimo, allora con questa conclusione, Federico, se non ci sono altre domande dallo studio, ti ridarei la linea dalla appunto sala controllo della Polizia Locale di Noventa Padovana. Grazie, bene anche il contesto bello, insomma si vede l'operatività dell'amministrazione e soprattutto degli agenti della Polizia Locale. Quindi grazie, ringrazio i tuoi ospiti, Guido, buon lavoro. Insomma anche il messaggio un po' di rispettare i comuni che sono cosiddetti di attraversamento come Noventa Padovana, insomma un messaggio agli automobilisti è: rispettate questi comuni, non attraversate i centri abitati senza, scusate il gioco di parole, rispettare le regole del codice della strada, quindi si va piano e si pensa sempre che state attraversando una cittadina, un centro abitato, e quindi può essere pericoloso. Ci fermiamo solo per un attimo, poi l'ultima mezz'ora con voi con Focus. (13:05) ancora insieme, questo è lunedì 28 novembre per Focus che insomma vi accompagna all'ora di pranzo con tutte le notizie. Abbiamo detto poco fa che il ministro per le autonomie Calderoli ha proprio dichiarato che a breve, cioè entro la fine dell'anno, si potranno avere dei dati in più precisi da inserire nella legge sull'autonomia che lui poi ha intenzione di applicare entro un anno, quindi diciamo nel 2023 l'idea è quella che si possa arrivare operativamente ad avere le competenze trasferite alle regioni. Il governatore della Campania però, De Luca, ha dichiarato sgangherata questa riforma sull'autonomia. Allora c'è la replica di Calderoli che dice De Luca non ho ancora finito di scrivere la riforma, quindi mi auguro che abbia la pazienza, riferito a De Luca, di attendere il testo definitivo. Questa è la replica, nessuno si aspettava insomma di fare tutto in pochi giorni, ma una volta completato il testo definitivo allora si potrà eventualmente giudicare, criticare, commentare. Sappiamo che venerdì è stato il giorno mondiale, la giornata mondiale contro la violenza sulle donne e insomma vi ricorderete a Spinea nel Veneziano la settimana scorsa duplice omicidio e suicidio, quindi una tragedia pesante con l'ennesimo femminicidio. Allora per un po' insomma alzare l'attenzione su questo tema c'è stata anche a Spinea una manifestazione importante. Una rosa rossa munita di tricolore per commemorare le vittime di femminicidio. Più di un centinaio questo pomeriggio a Spinea al corteo contro la violenza alle donne. Spinea, città particolarmente funestata dagli omicidi, ben 2 soltanto in questi ultimi 2 mesi. Una sorta di via crucis in silenzio per commemorare ad ogni fermata Vera, Lilia e Roberta, le 3 donne barbaramente uccise dagli ex partner, e ricordare al contempo chi, sfuggita alla mattanza, è a sua volta vittima, i figli rimasti orfani di uno o più genitori. Questa la dedichiamo a Vera e soprattutto vogliamo anche dedicare questo piccolo messaggio floreale alle 2 figlie. La nostra comunità è stata anche colpita di recente da un fatto piuttosto grave e quindi a maggior ragione siamo qui tutti insieme oggi. E si spiega in maniera semplice che purtroppo non sempre le cose vanno bene e che è giusto anche, come dire, essere presenti per far sì che
tutti si accorgano del problema e per far sì che venga trovata una soluzione il prima possibile, per far sì che l'aiuto sia maggiore in questi casi. Per sostenere appunto questa causa che insomma è abbastanza sentita in questo periodo e purtroppo per le cose che sono successe ultimamente sempre più frequentemente. Una passeggiata in silenzio durata oltre un'ora perché nel ricordo rimanga la promessa di aiutare e di farsi aiutare, non esitando di chiamare il numero antiviolenza 1522 per prevenire nuove tragedie e ricevere un fiore come gesto di gioia e di vita e non di morte. Questo per Roberta. Abbiamo, prima in collegamento con Guido Barbato, parlato della polizia locale di Noventa Padovana, però attività anche delle forze dell'ordine, della polizia stradale in particolare lungo le strade del nord-est, a Padova per la precisione. Infatti nel weekend sono state ritirate 19 patenti di guida, che sono davvero tante. Sentiamo. Il servizio della Polizia Stradale di Padova si è svolto tra via Chiesa Nuova e via San Marco. Tra le 19 patenti ritirate per guida in stato di ebbrezza spicca il record negativo di un 22enne artigiano che all'alcol test ha fatto registrare un valore di 2,16 grammi di alcol per litro di sangue, più del quadruplo del limite concesso dal codice della strada. Inevitabile per lui, insieme al ritiro della patente, la denuncia per guida in stato di ebbrezza. Le altre 18 patenti ritirate sabato notte dalla stradale appartenevano a studenti, impiegati, rappresentanti, operai, autisti, commesse e estetiste, con valori nel sangue più bassi. Ma attenzione, chi tra loro è rimasto entro il valore di 0,80 grammi litro ha avuto la patente ritirata e pagherà una multa. Chi avesse registrato un tasso alcolemico superiore verrà denunciato per guida in stato d'ebbrezza. Per chi era positivo e con un tasso oltre 1,50 grammi litro, oltre alla denuncia è scattato anche il sequestro del veicolo. Adesso torniamo a Trieste perché c'è stata, ricorderete nei giorni scorsi, la Barcolana, insomma questa regata così tradizionale, un vero evento di costume a Trieste da tanti anni. Facciamo un salto così per vedere le premiazioni di questa gara, che poi in realtà più che una gara, ripeto, è un grandissimo evento per la città, e così insomma facciamo un tuffo nel mare di Trieste. Momento bellissimo, dopo 3 anni ritornare al Teatro Rossetti con centinaia di armatori, marinai, velisti a celebrare assieme la Barcolana forse sportivamente più bella della storia, con un match race tra Deep Blue e Arca, e alla fine una Barcolana che davvero ha fatto divertire. Un evento di sport, condivisione e solidarietà. È tornato finalmente in presenza nella bellissima cornice del Politeama Rossetti il rito tradizionale delle premiazioni della Barcolana a quasi 50 giorni dall'evento. Al termine della cerimonia l'eccezionale annuncio riguardante la raccolta fondi per azioni di beneficenza che ha raggiunto quest'anno la cifra di 350.000 euro grazie alla rete del dono e varie aziende e per ben $100.000 grazie alla vincitrice dell'edizione 54. Ecco, a giugno avevamo lanciato il manifesto con Illy e volevamo dire ritorniamo alla gioia, alla condivisione. È stata una Barcolana in cui ci siamo ritrovati, è stata una Barcolana della solidarietà. Oggi Wendy Schmidt ha dato un annuncio importante perché ha donato una somma significativa alla riserva marina di Miramare, ma la Barcolana insieme a Rete del Dono, a tanti altri partner, ha raccolto più di 350.000 euro a favore della ricerca contro il cancro e di tante onlus del territorio. Quindi una Barcolana non solo bella dal punto di vista sportivo, ma anche una Barcolana straordinaria dal punto di vista della solidarietà e del sociale. Wendy Schmidt, che ha ricevuto anche il trofeo generale Women in Sailing, sosterrà dunque le attività educative e di conservazione del biodiversitario marino nell'area protetta di Miramare, gestita dal WWF Italia, con una donazione di $100.000. L'edizione numero 54 di Barcolana ha visto più di 100 premiati nelle varie categorie, ma anche il primo showcase dei ritratti fotografici C'ero anch'io di Carlo Borlenghi, che sarà il filo conduttore della prossima edizione, e le immagini spettacolari del Highlights Show che portano Barcolana e Trieste in tutto il mondo. Eh sì, è proprio così, è una manifestazione davvero conosciuta in tutto il mondo. Rimaniamo al mare, ma andiamo al Lido di Venezia per un caso, il caso dell'Hotel Boulevard, che da 25 anni è sempre rimasto aperto anche durante l'inverno. Adesso
costi dell'energia triplicati, bollette insomma che farebbero lavorare in perdita l'albergo, che ha deciso di chiudere e riaprire a febbraio dell'anno prossimo. Il caro bollette costringe nel periodo autunnale e invernale l'hotel Le Boulevard in Gran Viale al Lido di Venezia alla chiusura. L'albergo era sempre rimasto aperto anche d'inverno negli ultimi 25 anni. Siamo stati costretti perché purtroppo le utenze sono triplicate. Abbiamo avuto dei costi incredibili durante il mese di luglio e agosto di energia elettrica che è aumentata di 3 volte tanto. Può fare un esempio quanto vi siete trovati a pagare? Tanto per fare un esempio, ad agosto che pagavamo 10.000 euro, ad agosto del 2022 ne abbiamo pagato 30.000. La stagione è andata benissimo, abbiamo avuto una stagione meravigliosa grazie alla Biennale e grazie alla Mostra del Cinema. Il problema sono soprattutto i mesi invernali. Nessun dipendente dell'hotel verrà però licenziato. Il Lido lavora sempre di riflesso a Venezia e i prezzi che dobbiamo praticare alla nostra clientela sono molto bassi. Inoltre lei deve pensare che noi paghiamo circa dal 20 al 30% di commissioni a tour operator per ricevere i clienti. I nostri dipendenti sono 14 e sicuramente nessuno verrà licenziato. Noi speriamo molto di poter avere per 2 mesi cassa integrazione e però sarà anticipata da noi, senza che i nostri dipendenti devono aspettare l'INPS perché sono sempre in ritardo di alcuni mesi. E fino a novembre stipendi garantiti? Fino al 30 di novembre tutti quanti hanno stipendi perché usufruiscono di riposi e ferie non godute. Abbiamo sentito il ministro Calderoli questa mattina che ha fatto dichiarazioni sull'autonomia dicendo che verrà tra poco insomma, messa in piedi, i tempi cominciano a essere abbastanza chiari, 1 anno per attuarla. Poi ha detto anche che crede necessario ricreare la provincia, che deve essere eletto, il suo presidente deve essere eletto e lo stessa cosa vale per il Consiglio, ha detto il ministro Calderoli. Purtroppo moltissimi comuni in Italia e Lombardia hanno dimensioni ridotte, si sono trovati in difficoltà con la soppressione delle province che potevano svolgere delle funzioni per loro conto dei comuni più piccoli, cioè quindi insomma un soggetto intermedio tra regioni, comuni grandi e piccoli, soprattutto piccoli, è qualcosa di determinante, quindi insomma c'è una presa di posizione del ministro sulle province che erano state abolite, anche se in realtà insomma in parte continuano ancora a funzionare. Andiamo a Bassano perché c'è stato il funerale, l'ultimo saluto ad Elide Imperatori Bellotti nella chiesa di San Francesco, c'eravamo anche noi di Rete Veneta. Elide, donna che ha ricevuto il battesimo e amante della letteratura, sapeva bene come si coniugano i verbi. Possiamo rileggere così la sua esistenza nel suo percorso terreno, il desiderio di coniugare ogni giorno il verbo credere. In tanti si sono ritrovati nella chiesa di San Francesco, nel cuore di Bassano, per l'ultimo saluto a una donna che ha tanto amato la città. Elide Imperatori Bellotti ancora una volta ha riunito una comunità intera che si è stretta in un abbraccio corale per ricordarla e portare avanti il suo esempio. Insegnante, scrittrice, studiosa, ricercatrice, attenta osservatrice, attenta e precisa utilizzatrice delle parole, profonda conoscitrice della storia locale, delle tradizioni, della cultura che puntualmente condivideva con la sua Bassano e i suoi bassanesi. Hai saputo amare in modo encomiabile questa città. Ognuno di noi porti con sé un ricordo positivo di Elide, da vivere e trasmettere agli altri. Così, cara Elide, potrai continuare a vivere e a vivere in eterno. Adesso che non c'è più, ci accorgiamo che sulla città e sulla cultura bassanese si è spenta una luce. L'affetto della comunità e toccanti le parole dei 3 nipoti. Sono cresciuta con la voce di questa donna che nelle vie di Bassano presentava le manifestazioni cittadine e con orgoglio dicevo: quella è la mia nonna,
quella è la sua voce. Ero gelosa da piccola quando lei era nonna Elide per tanti altri bambini, non solo per me e non solo per i miei fratelli. Però crescendo ho capito quanto fosse importante per lei essere tutto questo. Grazie alle persone incontrate in questi giorni, sento di conoscerti ancora meglio, non più solo come la mia nonna, ma anche come la donna che ha amato Bassano e le persone che la abitano. Elide, per entrare con classe estrema nelle nostre vite, faceva uso sapiente della parola. Espressioni scelte con cura, come fossero ingredienti per una ricetta. E della figlia Sabina. Siamo orgogliosi di come questa comunità ha saputo rendere nostra madre una donna felice. Adesso parliamo di carne, in particolare di carne sintetica oppure di latte senza mucche e cibi artificiali. Tutte nuove esperienze che bussano alle porte dell'Europa, se ne parla, c'è questa possibilità concreta, ma ci sono anche gli europarlamentari, in particolare quelli veneti, che alzano le barricate su questo. Sentiamo. Bistecca sintetica, latte senza mucche, salmone che non è salmone e tanto altro cibo artificiale, tutti in fila alle porte dell'Europa. E l'Unione Europea ammette che prima o poi questi alimenti entreranno anche nel mercato alimentare del continente e quindi anche in Italia. Ma la faccenda non convince affatto i veneti, come pure i loro rappresentanti nelle istituzioni. C'è molta preoccupazione per quello che sta venendo avanti in Europa. Ci sono tantissime multinazionali che vedono grosse opportunità a livello di mercato perché hanno dei costi di produzione che sono molto ma molto più bassi rispetto a quelli dei produttori del nostro territorio. Per cui massima allerta, perché vogliamo continuare a far sì che la nostra gente possa continuare a mangiare sano, a mangiare secondo le tradizioni del nostro territorio, della nostra regione. La chiusura non è acritica o ideologica e come sempre le situazioni vanno soppesate e valutate. Ma bisogna tener conto di un fattore importante, quello economico. Se arrivano opportunità nuove si valutano con attenzione, però stiamo attenti perché sotto purtroppo abbiamo capito che c'è un grosso giro di soldi, per cui tanta cautela. La vicenda non è del tutto chiara e questo è un motivo in più perché i rappresentanti del Veneto e dei veneti in Europa chiedono chiarezza all'Unione, un cui esponente si era espresso qualche giorno fa in modo decisamente positivo verso il cibo sintetico. La Commissione europea ufficialmente ha smentito, poi in realtà comunque abbiamo delle indicazioni che vanno in direzione opposta, per cui da parte nostra, da parte di chi rappresenta il Veneto in Europa, c'è il massimo dell'attenzione su questa partita perché è una partita molto delicata sulla quale si va a decidere il nostro futuro. Parliamo adesso di ATER, cioè di case popolari. A Padova abbiamo sentito poco fa la protesta degli inquilini che hanno delle bollette che sono schizzate in alto e quindi fanno fatica a pagare, c'è il rischio di sfratti, di morosità, quindi protesta di questi residenti, di questi inquilini. A Padova sono oltre 9.000. Adesso andiamo invece a Vicenza, dove le bollette energetiche per gli inquilini di 198 alloggi dell'ATER saranno più basse perché stanno per partire i lavori di riqualificazione di 4 condomini grazie ai fondi del PNRR. È un lavoro di riqualificazione, di recupero del patrimonio dell'azienda e che conseguentemente andrà anche a migliorare quello che è la qualità di vita e anche da un punto di vista economico dei nostri inquilini, perché naturalmente le bollette saranno più leggere rispetto a quelle che sono adesso. Obiettivo la riqualificazione energetica. Sono quasi 200 gli alloggi dell'ATER che verranno completamente rinnovati in provincia di Vicenza per un investimento complessivo di 16 milioni di euro. Un intervento straordinario reso possibile grazie ai fondi del PNRR che ha erogato 13 milioni di euro, premiando così il progetto redatto dall'ente in tempo record. 4 i cantieri avviati, 2 immobili in città e 2 a Valdagno. Che entro i primi mesi del 2026 dobbiamo avere rendicontato tutto. Naturalmente la nostra speranza è di finire prima per poi concentrarci su altri cantieri. Gli interventi riguarderanno il rinnovo dell'involucro e degli impianti tecnologici nei fabbricati a Valdagno, in via Giolitti e via Aldomoro, a Vicenza, ad Ebba, in via Opificio e via Pacinotti. Sempre in città è stato inoltre finanziato anche l'acquisto di un immobile in via Montezovetto per il trasferimento degli assegnatari. La Regione Veneto ha
contribuito con 1.800.000 euro. In interventi importantissimi per la riqualificazione energetica, ma soprattutto utilizzando, come oggi il Presidente Valentino Scomazzon ci ha detto, ditte del territorio, ditte a chilometro zero. Quindi è un intervento, direi, ottimo per il nostro territorio. Dopo la pandemia e nonostante il caro carburante e il conflitto in Ucraina, l'aeroporto di Treviso, perché di questo stiamo parlando, presenta numeri confortanti, perché alla fine del 2022 di quest'anno si saranno contati 2.800.000 passeggeri. Poi ci sono progetti per il futuro, insomma, comunque aeroporto di Treviso che è nevralgico per tutto il nord-est e quindi non interessa certamente solo gli abitanti di Treviso, quindi facciamo un po' il punto della situazione. Stiamo parlando dei flussi che vedono più dell'80% del 2019 in questo anno post pandemia, il che lascia presagire una chiusura a 2.800.000 passeggeri per il 2022 appunto, e un'attesa di entrata a regime dal in progress dal 2023 in poi. Sembrano finalmente lontani i tempi del Covid, con lo scalo trevigiano inesorabilmente vuoto, i timori crescenti per occupazione indotto, 2.800.000 i passeggeri stimati alla fine del 2022, circa 500.000 in meno del 2019 da record, ma comunque in graduale recupero. Non solo però la pandemia, quest'anno il Canova ha fatto i conti anche con lo stop a una delle 3 compagnie operative, la principale low cost russa. Pure il conflitto in Ucraina ha avuto risvolti sui cieli della Marca. La compagnia che attualmente non opera sullo scalo di Treviso, che collegava lo scalo di Treviso con la Russia, oggi appunto non opera. Allo stesso tempo Ryanair e Wizz Air restano e per certi versi rilanciano, consentendo di compensare una perdita di circa il 10%. E infatti l'aeroporto dei trevigiani si conferma un polo vivace, come dimostrato anche dall'iniziativa Open Factory, che ha aperto le porte dello scalo a famiglie e curiosi, un dato su tutti. Per ogni milione di passeggeri ci sono 1.000 posti, circa 1.000 posti di lavoro. Tra diretti e indiretti, quindi, circa 3.000 soggetti, sottolineano dai vertici dell'aeroporto, dove si accelera con il masterplan da 54 milioni di euro per la modernizzazione del polo. L'ok del governo è della primavera 2021, ora si aspetta la conformità urbanistica. Nel frattempo si anticipa la passerella pedonale sulla Noalese. La nuova passerella è un progetto che stiamo portando avanti con la collaborazione tra amministrazione comunale e aeroporto. Nel 2023 inizieremo la costruzione e la posa in opera. Siamo contentissimi anche perché andiamo ad affrontare e a levarci 2 grossi problemi, che uno è la viabilità della Noalese e 2 la sicurezza delle persone. Torniamo a Venezia, parliamo di degrado però adesso e di spaccio, specialmente in campo Santa Margherita, ma non solo in quel posto, non solo in quella zona. L'amministrazione ha deciso, vuole far chiudere in anticipo i locali cosiddetti a rischio. Stiamo preparando una delibera per dare più forza al sindaco nella possibilità di attivare quello che è l'ordinanza sindacale di chiusura anticipata dei locali dove ci sono le zone più difficili a Venezia, dove si creano problemi sia di ordine pubblico che appunto spaccio, insomma ci sono zone di Venezia e Mestre che dobbiamo intervenire in maniera molto forte e ferma. Una di queste è l'area di Campo Santa Margherita a Venezia, dove secondo quanto raccontano molti esercenti la situazione continua a essere invivibile, al punto tale che dopo una certa ora diventa quasi pericoloso muoversi da soli. Sicuramente negozi tipo ortofrutta o cose del genere aperte alle 5 del mattino non servono sicuramente ai cittadini, ma servono a spacciatori ed altre persone per fare assembramenti e rimanere a delinquere nel nostro territorio. Questa delibera, volta dunque ad anticipare gli orari di chiusura di quei locali definiti a rischio, è stata accolta bene da molti esercenti, meno favorevolmente da altri. Ci sono delle attività che si stanno comportando in maniera corretta, con un'autoregolamentazione della chiusura anticipata, e anche certi locali come a Santa Margherita che hanno il loro personale che sorveglia all'interno del locale se ci sono situazioni difficili, e altri locali invece che un po' lasciano
le cose che vadano così, e quindi noi dobbiamo fare in modo che le persone che si comportano bene vengano premiate, le persone che non rispettano diciamo, l'aspetto anche sociale della gente che ha diritto anche a stare tranquilla, queste devono essere colpite. E adesso un fatto di cronaca, per fortuna non è successo nulla di grave, però insomma la paura c'è stata, perché proprio a 2 passi da Prato della Valle a Padova, in una delle vie che confinano con la grande piazza, è crollato il tetto di una casa che per fortuna era disabitata. Crolla il tetto di un edificio a 2 passi da Prato della Valle, per fortuna non si registrano feriti. È avvenuto venerdì sera quando, poco prima delle 23, è arrivata una richiesta di soccorso ai vigili del fuoco di Padova. In vicolo Cigolo, una delle strade che si affacciano su Prato della Valle, era crollato il tetto di un edificio abbandonato da tempo. Nessuna persona è rimasta ferita. I pompieri, intervenuti con il personale di prima partenza, l'autoscala e il funzionario di guardia, hanno eseguito un sopralluogo e una valutazione statica dell'edificio e degli immobili adiacenti. Le operazioni di controllo sono terminate attorno alle 2. Vi invito a rimanere con noi ci fermiamo con Focus, però tutto il pomeriggio sarà dedicato comunque alle trasmissioni per voi. Alle 18:50 torneremo con i notiziari, dove ci sarà la cronaca, ci sarà tutto quello che è accaduto durante la giornata. Intanto buon pranzo e naturalmente buona continuazione.